Ok, va bene, partite, via, uno, bene, due, perfetto, tre, va bene, uno, ottimo, invertite, uno, zero, due, preparo per i suoi giri qua, a cherubile, alla mia sinistra, bianchi alla mia destra, dai dai dai, va avanti, uno, due, ma scusate, bianchi alla mare, multiata, guardate, ma ti dieci, non usate mai qua, 4, 3, met point, Grazie a tutti.